ragazzi e benvenuti in questo nuovo video sui fidget spinner. Questo è il nuovo spinner di Lion di marca, è bucato. Aspetta, come aprirlo in modo stiloso, come chiuderlo in modo stiloso. Vieni, ferma. Troppo fico, raga, non sapete. Però quello che è più figo di tutti, cioè. Vabbè, questo ti dura 2 minuti, questo verde. Veramente, dilla la verità. Questo era mio, questo era suo. Ho fatto scambio e questo è mio, quello suo. Ma che c'entra? Ragazzi, intanto questo è un caldo. Ok ragazzi, quindi ho levato il fidget spinner. Vediamo. Un secondo che niente, non si leva. Allora, vediamo se è di marca ed è originale. È originale. Vediamo se ci sono delle scritte. Vedi, trova le scritte qua. Questo è originale, ci sono le scritte qua. Questo tipo di spinner non c'ha le scritte. Quale? Questo? Questo. Ragazzi, vi faccio. Questo di qua neanche. Questo di qua neanche. Questo viola. Neanche. Però noi ora facciamo la fila. Madonna, siamo epici! Non ci credo. Non dovete girarlo forte perché appena girate forte Riproviamo. però con la forza, guardate. Guardate che succede se lo fate forte. Anche col primo. Avete visto? Quindi ragazzi, non giratelo forte se volete fare un video su Il Foggio Spawn. Fugit. Andate a Perché a me trovare. mi piace Fugit Spawn. A me uccido con spazzolino in bocca. Però, aspetta, l'hai visto no? Un bambino che si figo. Guarda no, guarda no, guarda no, guarda. Guarda no. Sali qua. Vediamo quale si ferma prima. Aspetta, giriamoli tutti giusti. E questo che tocca. Quale? Questo c'ha le palline e tocca. Questo nero di qua. Però quello mio è troppo bello. Guardate l'effetto che fanno i fidget spinner nella telecamera. No, non fanno più quell'effetto ora. Perché? Boh. Perché so? Quello non era una scimmia, era mio padre. Guarda. Non so niente. Guardate. Ora no. Non è il gesto quello volgare, è lui proprio che ci riesce solo con questo dito. Cambiamo dito. Oh, voglio provare così. Dammi questo. No, è impossibile. Con un dito, raga. Vai. Però un secondino ci sto. Dammi questo, Giulia, un attimo. Questi tre, perché quello. Guardate. No, vabbè, 3 con un dito. Se non ci credo. Volevo provare a cambiare il dito, ma non ce l'ho fatta, sono un figo. Non è vero. Sì. Non è vero. Sì. Sì. No. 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 Aspetta. Ah!
Facciamo una gara di spinner. Vattene via, non sei più mio amico. Scherzo. Dai, muoviti. Guarda aspetta. Aspetta. No, aspetta, con questo ci riesco. Aspetta, no, ci sono i spettatori. È una live. Scherzo. Intanto 3 dita ci riescono. Guardate. Quante dita? 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Vediamo io. Vado. Pure io. Dove Ale? Come no, Michele? Il balcone è aperto, Michele! È lo spinner nero che va a spezzare, capito? Grazie, quella 5. Dammi, non mi distruggere i miei tesori. Quanti ne hai? Aspetta. Giulia, Indovinate qual è il più bello di tutti? Questo. non è tuo. Se non capite ti tocco. Ma non è tuo. Ma come Dici tuo padre se posso venire a chiamare amore. questo mio, Giulia? Domani me la male dove andare. Non lo so. Cioè, mio papà ha detto sì, poi non... Aspettate. Ma è mio. Giulia, vedi che è nuovo, eh? Cioè, ragazzi, guardate cosa faccio. Vabbè, io direi che possiamo concludere qui. Se volete il vlog con me e questo signorino Questo è qui, mio, no? Leon È mio. a mare. Giusto? Tu hai due. Ma questo video, scusa, Dammi. se volete altri video con me e Leon al mare, il vlog, giusto? Domani forse. Scrivetelo. Siamo a San Giuliano, l'acqua più bella del mondo. Ma vero? Allora, dammi quello rosso.